musica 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 roda roda ce rio che vado mette il piede che minuto siamo? dodicesimo prima buona riva brava Ho vinto, ho vinto! Bella Alco, bella Già! Ragazzi cambio! Sali, sali! Dai, dai, dai! Dai, dai, dai! Dai, dai, dai! Vabbè, questa mette in campo! Bravo, Will! Sì, bravo! Che protesta! Tardo, che è tua! Tardo, è tua! Oh, giocando però! Oh! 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 Oh, la ripartenza è chi ha fatto! Mettete qua! Mettete qua! Mettete qua! Che gioco! Bravo! La prossima, Cipo! Tiaro con me! Va bene, va bene! Dai, dai! Stavo su! Bravo! Bravo! Si gioca! Vamo dentro! Dai, dai, dai! Gioga! Gioga! Eeeee! Bravo! Eeeeee! Bravo! indietro bravo Luca bravo Luca bravo grazie rimasso qua in mezzo rimasso qua dentro bravo bravo l'hai fatto bravo Luca c'ha senso c'ha proprio senso uga in due uga in due occhio eh bravo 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 bravo